Musica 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 Che ti ha fatto? No, io una. No, sono andato fino a sotto la cesta di Leone. No, sono andato fino a sotto la cesta di Leone. No, sono andato fino a sotto. No, sono andato fino a sotto la cesta di Leone. No, sono andato fino a sotto la cesta di Leone. No, sono andato fino a sotto la cesta. No, sono andato fino a sotto la cesta di Leone. No, sono andato fino a sotto la cesta di Leone. André. André. No, sono andato fino a sotto la cesta di Leone. André. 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 Andare, guardami, guardami, guardami qua, e qua, relazionati, prendila, e qua, si messi Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.